Grazie a tutti Speriamo di divertirci No, speriamo, ci divertiamo Carmine e Maddalena fuori Non sono voluti entrare Sanno vergogna, li salutiamo Ciao Carmine, ciao Maddalena Un appunto Qui le persone che frequentano questo locale Sono un po' troppo adulte Ciao È discema Ciao Gianni Vedi con chi sto? È turworm Non ho che creduto Poi dopo Sabato prossimo Sarai libero Che cosa farai? Uscirai con quella là Che non si lava i capelli E non l'ho detto io Me l'hai detto tu Buonasera a tutti Io sono la mamma La figlia E siamo le più belle del mondo Ciao Non ci avete visto Più belle del mondo Ciao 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 Pronti fratello Ciao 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 Tantissimi auguri Ciao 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 Un saluto Allora un saluto al nostro capo Max, Angela Benevento e il nostro amico Giovanni, un saluto a tutti gli altri nostri colleghi che sono malati e non ce lo posso dire, ciao! E' un copriano di Enello, un paziente, un augurio per i 18 anni di Enello, un paziente! Ciao! Ciao cari! Giovanni è unico, vi aspettiamo tutti a Revolution! Tutti e tre, come in re-maggi! Buonasera a tutti, buonasera! Siamo qui a Revolution, ci stiamo divertendo tantissimo, bella musica, bella gente! E anche voi! E belle noi! Ciao! Ciao! Com'è? E che ne faccio? Molto simpatica la compagnia, bella serata! La musica va glam, non c'è... Va bene! Passabile! Si dai! Va bene! Un bacio, buona serata a tutti! Buona domenica! Ciao! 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 Ci preghiamo anche per voi! Devo lo show per sempre, dai! Per sempre! Se ci volete contattare, Graziuso! Francesco! Francesco! I cognomi non si sanno! Non ti sanno! Sciopiteli voi! Ciao, Rezzi! Ciao, belli! Un bacio a tutti! Questa serata molto bella! Ci sono tante persone simpatiche! Da mangiare si mangia bene! E mi sto divertata da pazzi! E' bellissima la discoteca! Sono molto contenta di essere qui! Ci verrò sempre! Vi invito tutti a venirci! Ascolizzo! Puta mamma! Fuori, fuori! Tutti per me! Anche fuori, noi andiamo con l'alcol! Sì! Grazie, Teresa! Lei cambierà! Mentre sono uscito e sono rientrato, lei purtroppo da due di picca è dato un asso di cuori! I love you! Ciao, ragazzi! Volevo fare prima di tutti gli auguri ad Alessandra! DEVOLUTION! Siamo con Giovanna! Oggi siamo innamorati! Ciao ragazzi! Venite tutti qui! Mi raccomando! REVOLUTION DISCO CLUB ragazzi! Noi vinci a tutti! Ci davo alla vostra e buona serata a tutti! Buona serata! Un bacio! Ciao! REVOLUTION DISCO CLUB! Un bacio da Simona sola! Siamo con tre ragazze belle, vedi? Oh! Belle donne! Viva l'amicizia! E viva il REVOLUTION! E viva l'amore! Figura di merda! Su Facebook adesso ci vedono! Ciao Alessia! Ciao Alessia! Mi sto trovando male in questa casa! Mi stanno spallando tutti i po' in dito! Ma è la prima in lei! No, io non faccio queste cose! Alessia, volevo salutare mia madre! Ciao mamma! Ciao mamma, un bacione! Qui con me abbiamo una bellissima ragazza! Di dove sei? Nella Spagna, è spagnola! Hola hola la chica! Tu sei per l'asso di cuori o per il 2 di picca? Il 2 di picca! È cattiva ragazzi! Mandiamo un bacio! Buon sabato notte a tutti! Sono REVOLUTION! Le belle donne! Fotografi da paura! Bello con mio sola! Io un po' meno! Ciao! L'asso di cuori con me! E poi dietro c'è un go di picche le uccio! Mi dispiace! F***! Disco a REVOLUTION! Bittica! E le copra! Colpisce! A buio! Invece di una cosa! Sono con DiscoCrab al Gioffro Nudeson! Parlando di un buono! Io mio fratello rosso è di suo! Ciao fratello! Lui fa molto divertimi! Io ho poco le linee di esso! O sono i fumi dell'alcol o sono i fumi e basta! O sono i fumi proprio! No! Più forte in Italia! REVOLUTION DISCOCRAB! Come dice Siappa di Criso che la funa! Not! No! Diggielo! Non posso ti prego! Bocciarici! Non bocciarici! Amore ti amo! Roberto! Amore va a far culo! Se è una bella serata vuoi passare a REVOLUTION devi andare! Un forte saluto a tutti i nostri amici dal Fatiglione B! Vi amo!